Musica Un saluto a tutti ragazzi da Messi91 siamo tornati su Jump Force In un gioco da un sacchissimo Mi ricordo che avevo finito i DLC Ma perché ho montato i video più che altro Perché mica mi ricordo di averli giocati E cosa dobbiamo fare? A giusto sono uscite missioni nuove perché appunto è uscito un DLCs nuovo Quindi qua ne hanno aggiunte due con Grimjo e Traffi Traffi Esatto Non c'è nessun requisito per vincere quindi andiamo e vinciamo In questo di Grimjo ho preso Trafalgar Nel prossimo prendo Grimjo mi pare corretto E poi gli altri due li ho messi randomici Abbiamo Tic e Garro Ora che ho detto Garro Mi è venuto in mente l'UCI su Warseeker Che fa Garro Guarda che bello che è Traffi Guarda che bello il cappello Ma come fanno a fare una cosa così bella e dettagliata Come un cappello peloso Bellissimo E poi fare tutto il resto da schifo Grazie Tic per questa inquadratura di alta qualità Sei sempre il migliore Ticciolo Caccialo via per l'amor di Dio Ti devo caricare tutta l'energia della vita Fermano Niente Quasi Quasi Ceri quasi L'hai ingesto lisciato di 7-8 metri Ma c'eri quasi E invece Ora ti tacto tutto Niente qua che ti tacto tutto No mi sta tactando lui Ehi fermo lì Ah è vero sta roba passa in mezzo alle difese Mi devo ricordare Tactalo tactalo Non l'ho preso Ma anche sta roba dovrebbe passare in mezzo alle difese Che se la faccio io non ci va Dai oh E niente Si fermo E niente Guarda dov'è Maledetto tu Unzone Gringio dei miei stivali Sei già morto gringio Sa tirami due pugni per favore Giusto o due La prendiamo sul muso Dite che ci farà malissimo Spero per me di no Perché la prenderò tutta Sul muso Una bella pantera Dritta per dritta Guarda che bella che è Col buco in mezzo alla pancia Non farmi troppo dolore Ti prego Ok Non mi ha fatto troppo dolore Voglio tactarlo malo E mica l'ha preso Che palle Adesso si però Tiè Cambio cambio Ma do la schivata in cambio Però non mi ha lasciato teach Ma ha lasciato lui Maledizione Ho schivato in modo fichissimo io Di nuovo Vai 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 Pallizzalo No Vabbè un po' di danno Dovevo comunque prenderlo Perché volevo fare la special Quindi dai Troppo Eh Beh no Neanche tanto dai Un pochino Ma neanche tanto Stai buono con ste Regan Ok Vieni qui Spacco tutta la faccia Però di positivo C'è che ci hanno levato Il dannato Mantello E ora almeno Vediamo qualcosa Nella nostra V Cos'è arrivato da dietro Ma è arrivato un calcio Dietro l'ho visto Chi mi ha tirato un calcio Da dietro Scusami Cos'è successo Alle mie spalle Volevi eh E invece Quanto mi piace La special di gara È bella cacchio Guardala che bella Mamma mia È morto È vivo Non ci credo Non ci credo E allora mi metto a fare i disegni con le mani Che così impari Non è possibile Siamo due pirla Niente disegni con le mani Tiè Maledetto Tu vieni qua Vieni qua Ascolta Lo scontro è finito Muori Ok Come la monnezza Ti è Ti getto come la monnezza Poteva prendersi la sabbia in faccia e morire basta No doveva fare il fico Lui che sopravvive con un HP Cosa vuoi fare con un HP Coso Eh se Anche se non abbiamo finito Con la special Va bene Alleanza e rivoluzione Perché ho detto no Bo Ancora gara Ok Grinio gara E Yusuke Contro Traffi ruffi E sabo Bello Finalmente Ci sono voluti 4 DLC Per fargli fare Un'entrata decente Di due personaggi Con una spada Meno male Che tutti gli altri Fan delle cagate Con la spada Allora almeno Fanno due fendenti E si colpiscono Bravi Finalmente Vedo una spada Usata da spada E non da paletta Per le zanzare Potenzialmente Che cacchio Vendimi garro Bravo Carico Grazie Molto gentile Gentili Ora però dovresti stare fermo Grazie Che bravo Che è il traffi Vedi Non l'ho colpito Non l'ho colpito Ok l'ho preso Niente Dipendo Mortissimo Vieni qui Che c'ero tutto Però devo farmi colpire un po' Dai Tirami due cazzotti Fallo Bravo Bravissimo lui Ancora un po' No l'ho interrotto Tristezza Dai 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 Rufi Pecchia Rufi Almeno metà barra Fammela riempire Si faccio finire questa combo Poi gli spago tutta la faccia Fatto Non è possibile Quanto mi hai seguito Ero sicura al 100% Di averlo schivato Dai Che cacchio La tristezza La tristezza Vieni qui Stai molto tranquillo Stai molto tranquillo Ho detto Molto devi stare Aspetta che ti cero male adesso Vieni Vieni Mada Mada No non lo c'ero Farò questo Che è più divertente Adieu Povero Grimgio L'ha preso malissimo Ho sbagliato due o tre schivate L'ho preso malissimo Che culo E porca miseria Io l'avevo cambiato però E' troppo lontano Verro Non l'ho preso Incredibile E non si salta con gara Va bene Non si salta Niente però L'ho lanciato via Maledetto Gizu che fai robe Dall'altra parte gar Dall'altra parte gar di nuovo Questo qui squiscia Ci provo ci provo ci provo Tiè L'ha schivato bravo No Ti prendo per una camiglia E ti vado come la monnizia Poi mando il nostro amico Yusuke Che farà la special Visto che gli altri Li abbiamo appena viste Arca miseria Ok Preso La grande capocciata Non uccidevo E' successo Aveva un sacco di vita Non mi aspettavo lo shottasse fortissimo Invece E invece è successo Fa niente Dai Tanto Yusuke tira un ditino laser Non è che sia così bello Da vedere Dai Eh si C'è anche da dire Che sono a livello super mega facile Quindi è normale Che prenda Eh si Ora quelle difficili Dove eravamo arrivate Eh abbiamo fatto pochissimo Abbiamo fatto Potenziamento abilità DOS Dobbiamo usare qualcosa No Vinci la battaglia Yusuke Goku E il signorino Sabo Di nuovo Un PG l'ho scelto io Ovvero Sanji Perché mi andava di usarlo E poi il randomico Mi ha dato Kane E Midoriya Mi andava proprio Di usare Sanji Dai Dar fuoco alle cose Alle persone Ai capelli della gente Eh Yusuke Tu sarai il primo Al quale darò fuoco ai capelli Sei contento Sei felice di ciò Sarai bello liscio Come un uvetto Povero Yusuke Vieni vieni No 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 Molto tranquillo Vieni qui Fai il bravissimo Caccialo via Niente Dicevo Caccialo Dannazione Via Grazie Non lo inseguirò mai Nella vita Proprio Vieni Buon tu eri Guga Vieni Diamo fuoco Alla tua capigliatura Bellissima Tiè Mamma mia Gli shot incredibili No Si era in difesa Cioè non era in difesa E' stato tutto Tu Ok Ma do il danno Sanji Il danno Sanji Vabbè dai un po' mi devo far colpire Dai due colpi Tira Due colpi me li tirate Grazie Ok Basta dai Siamo sufficienti Grazie Goku Molto gentile Ehi ehi Un altro focherello Qui Ahia il dolore C'hai provato E maledetto tu Ti diavo il jambo doppio Mamma mia Se ti diavo il jambo doppio Buono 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 Grazie Cambio Sono in difesa Non ce la farai Quanto mi piace la presa di Kane Perché gli fa proprio pulire il pavimento col naso E poi lo lancia via E' bellissimo Aia Buono tu eri Kugan E questo qui sarebbe il cattivo fallito Pensate un po' Quello figo era l'altro Ho sbagliato Ho sbagliato un sacchissimo Aia Buono lì Buoni tutti lì Midoriya tira due cazzotti pure tu Va là Non smascio tutto Niente No ho sbagliato Ho mollato la difesa esattamente Quando ho mollato l'onda Sono imbecille Prego Bravo Midoriya Vieni qui Niente Ok E dai Credevo si difendesse Vado Ecco Mi contento Midoriya che hai fatto qualcosa di utile pure tu Hai dato il cazzotto finale della vittoria Midoriya Si non ha fatto tantissimo Però ha vinto il B Come si vede siamo saliti di difficoltà E io scendo di punteggi giustamente Perché faccio schifo questi giochi Non c'è niente da fare Faccio schifo Allora Ce n'è un'altra Ok Ichigo Midoriya Ma niente Sto gioco fa posto Ichigo Midoriya E il signor City Hunter Va bene Avrei preferito avere Dio Ma non c'era E quindi ho preso Jojo Makoto E il signorino Kakassio Avrei preferito avere Dio Ma come potete vedere Il sole splende nel cielo E il povero Dio sarebbe andato in autocombustione Sarebbe diventato cenere Almeno Non so se funziona così anche nel mondo di Jojo Ma mi avete detto che essendo un vampiro Non può stare troppo a prendere la tintarella E quindi Ci tocca usare Jojo E non la lanciare così via però Jotaro Quanta percorrenza con l'attacco lì Troppa Ichigo ti devono nerfare fortissimo Non mi interessa Va bene Stai tranquillo Nerfiamo Ichigo per l'amor di Dio Mudo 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 No Cambio Rischiosissimo E lo sapevo Siamo tutti fichissimi però noi Vedi Fichissimi Dissimissimi Ma perché avete due cacchio di spada E niente l'ho visto troppo tardi Il danno Va bene non devo farmi colpire da un tubo qua E niente E niente no niente basta Gli seguimenti mai più No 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 scendi pure giù Che se ne sbaglio uno mi shottano qua Stai buono Detroit Smashy E dai Quale l'edizione E niente Non lo fare Ok basta Qui abbiamo 3 HP E che cavolo E che cavolo Stai fermo Stai molto fermo Maledizione tua il Detroit E niente è stato più veloce di me Aia Che è tornato il cico Non l'ho preso Dove essere più vicino Questo che fa? Ok Mamma mia Che tico Si vede che lo uso pochissimo Shisho Come? Cos'è successo Ho schivato i cibi Ho schivato pure l'attacco Che chiurlo Mamma mia Che chiurlo Vieni qui Coso col Susano Che facciamo te Aia Facciamo il Susano ora No Però magari io si Mamma mia Che scontro al cardiopalmo Ho fatto delle schivate Bellissime E ho preso dei colpi sul muso In modo stupidissimo Tipo il contrattacco di Cigo Porca miseria Bravi bravi tutti Guarda come sono tutti belli Limpidi Candidi A parte Shisho Che lui purello Un po' di botte le ha prese Ma va bene uguale Se non ho preso S qui E niente Io non so cosa fare Per prendere S Perfetto devo fare Non sono capace Di fare il perfetto Va bene Non lo so fare Zero danno Ci ho provato Ma qualcosa La devo sempre sbagliare Spedizione Mod tecnica Uno Vinci la battaglia Abbiamo Pegaso Abbiamo Sels E abbiamo di nuovo I Cigo Va bene Sì È notte E quindi danzano le streghe E i vampiri Di Capri Non è vero Non era così Danzavano solo le streghe Ma noi faremo danzare Anche i vampiri Guarda lì Che fichi Ah se mi diverto Adesso Mamma mia Se mi diverto Mi sei mancato Oddio Un sacchissimo È veramente tanto Che non lo gioco Perché anche prima dei DLC Usavo i personaggi randomici E non mi capitava mai Ah che bellezza Mamma mia Pegaso Se subirai l'ira Di un vampiro Incacchiatissimo Proprio Mamma mia Se subirai l'ira Dei muda muda Ripressi Ed economia Che bellezza Zoka Difendiscimi Regno No Anzi Però un po' di danno dovrò purtroppo prenderlo Primo o poi Purtroppo Mada mada No ecco questo lo prenderò in faccia probabilmente E invece sono in difesa Mamma mia No era una presa Come faceva a sapere che volevo fare quello Porca mesele siamo partiti insieme Siamo partiti Com'è possibile Maledizione Liano le fa mai Le prese stavolta l'ha fatto Incredibile Bravissimo Cardi game Cardi game Vabbè dai colpisci un po' E se no qua non la carico mai più la barra Prego Devo fare il savardo Fichissimo Basta adesso però Adesso basta Adesso basta Stavardo fichissimo verrà fatto Vieni vieni Vai coso No cacchio Mi ha fregato Si è girato tra i 60 esploso Dannazione lui Ti pare Ti pare Chigo Allora Eh Niente la devo mollare Io non so ragazzi Voi mi dite che ha qualcosa Ha un finale Ha un'utilità Ma io non riesco mai a farlo Sto attacco dannato Ci riprovo Non ho le barre Danazione Il sole carico e lo faccio Ve lo prometto Ci riprovo Almeno una volta ci riprovo Fermo lì Pegasino eh Fermo lì Andiamo a far così Vai Passa in mezzo al mio scudo Sta roba si eh Ne è possibile Eh si Non mi ha fatto niente di danno Niente ragazzi Io continuo a non capire Come funziona quella cosa Inutile Cambio Stai molto tranquillo Pegasus Sei dorato Sei fico Ma devi stare molto buono Ok Ho perso un po' di tempo Perché ho voluto provare A fare quella cosa Ma come vedete Non riesco mai A mandarla a segno Io non so come funzioni Quella cosa lì Vi credo sulla parola Che abbia qualche Tipo di utilità Ma io continuo a non trovarla Porca miseria Non riesco a farlo funzionare giusto Ho capito che È un attacco lungo Ma porca miseria Ok abbiamo preso A Ma ho perso un sacco di tempo Ci sta E una volta finiti DLC Non ci restano Che le missioni Secondarie Perché per il resto Abbiamo finito tutto Quindi ci tocca fare Queste qui Io come sempre Vi ricordo di lasciare Un commento Un like Ed iscrivervi al canale Se non lo avete già fatto Vi auguro una buona giornata Un saluto a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti